Siamo il Terzo Segreto di Satira, collettivo italiano di videomaker che dal 2011 si occupa di satira politica e sociale tra web, tv e cinema. Se volete sapere perché siamo svegli alle 4 del mattino, è perché ce l'ha chiesto l'Europa. E dato che all'Europa non si può dire di no, abbiamo accettato di realizzare una web serie tra Libano e Nicaragua. E per non farci mancare nulla, ci siamo portati anche Marco Ripoldi, nostro attore feticcio e vero volto di questa armata Brancaleone. Ci dici dove stiamo per andare, Per colazione penso, lo sai, molto tardi. Rappresentante del GVC qua in Nicaragua, non da troppo tempo, sono arrivato qua in Nicaragua solamente da settembre, dopo 15 anni in Bolivia, di cui buona parte con GVC sempre. Io lavoro per il GVC da un sacco di tempo, da circa 15 anni, ho girato vari paesi e sono arrivato in Libano da 1 anno e mezzo circa. Volete dire qualcosa? Dai, ciao. Con niente da dire, molti dubbi, ma più che altro vincolati dal contratto firmato, buttiamo il cuore oltre l'ostacolo e ci mettiamo totalmente nelle mani di GVC. Italia, Libano, Nicaragua, il Terzo Segreto di Satira on the road. Un cooperante è una persona che ha deciso di trasformare la cooperazione nel suo mestiere. Sicuramente è alle volte un po' traumatico fare dei passaggi da un paese all'altro, ma più nel mio caso per esempio per le mie figlie, che ho 2 figlie, quindi trasportarle dal Nicaragua qua è stato un po' scioccante, se vuoi. Però anche meno di quello che pensassi. Attualmente in Nicaragua abbiamo 4 volontarie, Almudena che viene da Valencia ed è con noi già da ormai 1 anno. Buongiorno. E abbiamo 3 volontarie arrivate da circa 1 mese nel paese, Zoe, Valentina e Barbara, che stanno muovendo i loro primi passi nel territorio, conoscendo i progetti, incontrando le nostre controparti e a poco inserendosi nel lavoro quotidiano. Abbiamo un gruppo di lavoro enorme e abbiamo questo grande supporto da parte dei nostri volontari, degli US Volunteer, che sono un bel gruppo di persone. Ciao, sono Chiara Genovese. Beh, comunque io sono giornalista e lavoro coi video. Okay, so I come from Catalonia, from Spain, Southern Catalonia, and... Ho sentito tanto parlare perché ho una mia cara amica che è siriana. Ciao Marco. Saluti e presentazione a parte, muoviamo finalmente i primi passi sul campo e ci troviamo così catapultati dentro You Hate Volunteers, iniziativa dell'Unione Europea con uno scopo ben preciso. Investire sui giovani europei affinché possano formarsi o fare esperienze, diciamo, nel mondo della cooperazione, in questo modo conoscere il mondo, conoscere le problematiche che si affrontano nel mondo, ma conoscere anche che cosa fa l'Unione Europea negli ambiti, diciamo, umanitari. Come funziona il mondo umanitario, che è un mondo abbastanza complesso, interessante, alle volte frustrante, da tanto secondo me, non so, almeno io personalmente lo faccio da 17 anni, che insomma mi piace. E noi, che siamo cooperanti da nemmeno mezza giornata, ci permettiamo però il lusso di fare le nostre prime e profonde considerazioni. Buona questa cucina? Non si muove. Comunque di là c'è la Siria, 30 km da lì, sì. Nicaragua è un paese che continua a mantenere forti disuguaglianze sociali. Nella zona occidentale, dove più si è vissuta la rivoluzione sandinista, negli anni 70-80, si è riusciti a creare un po' più l'idea di Stato. Nella zona orientale, che sono zone a predominanza indigena, mischita, creole, lo Stato non è riuscito a penetrare e addirittura la maggior parte della popolazione quasi non parla lo spagnolo, che invece è la lingua ufficiale del paese. A parte lo spagnolo, che oramai capiamo e parliamo perfettamente. Non buttare basura, non buttare basura. Scaramellos. Pollo, gracias. Ahí hay cubiertos. La situazione attuale del Nicaragua rispecchia le contraddizioni appena citate e infatti noi che ci siamo stati a febbraio del 2018 ci siamo praticamente persi tutta la guerra civile in corso. Fossimo partiti 3-4 mesi dopo avremmo potuto documentare la storia, ma dato che siamo andati a febbraio, in radio, al posto dei bollettini di guerra, passava ripetutamente Gianluca Grignani, noto cantante italiano, con i suoi successi in spagnolo. Es un istinto naturale, invidio al mundo por sentirme más seguro.
Il Libano è un posto abbastanza complesso, interessante, faticoso, dove stiamo facendo tante cose importanti secondo me, quindi supportiamo nel settore dell'acqua il governo libanese per migliorare i loro servizi in modo tale che possano avere anche l'acqua non solo per i rifugiati siriani ma anche e soprattutto per le comunità ospitanti, perché alla fine stanno soffrendo altrettanto questo peso che viene da questo numero enorme di persone. È come se fosse il 30% della popolazione che è arrivato in Libano, 1,5 milioni su 4,5 milioni, soprattutto nella valle della Bekaa dove noi siamo presenti massicciamente, sono tantissimi. Il 40% dei rifugiati siriani in Libano sono nella Bekaa. When they arrived here? من أيتم إلكم هون؟ صارنا من 2012. From 2012. 2012. Tenendo conto che i migranti in Libano sono 1/3 della popolazione, mentre in Italia solo l'1%, così giusto per dare qualche numero, ci avviamo alla fine della prima tappa di questo lungo on the road, lasciando le considerazioni finali, quelle vere, a chi ci ha portato fin qui. Nicaragua è un paese che sicuramente risente di più anche degli effetti del cambio climatico, ricco di vulcani, ricco di uragani, abbiamo siccità nel nord, nel corridoio secco, quindi è un paese che ha ancora molto bisogno dell'appoggio esterno e noi siamo qua per questo, siamo qua per cercare di accompagnarlo in quello che è il suo sviluppo. In contesti appunto di catastrofe naturale, di grande sofferenza, però riesci a fare un lavoro che ti dà un risultato, un impatto immediato, tangibile, in questo contesto sicuramente no. Puoi avere qualche piccolo risultato che ti dà più dignità sicuramente a queste persone, però la vera dignità la riotterranno quando potranno ritornare a casa fondamentalmente. Nella prossima puntata di TSS on the road. Quel giocatore che dribbla tutti meglio di Pelé. Marco. Dove stiamo andando, Marco? Stiamo raggiungendo Alberobello praticamente.